E' largo che passamo noi, di giovani di questa Roma bella E i nuovi ragazzi fatti col pennello, e le ragazze fanno innamorà E le ragazze fanno innamorà, e le ragazze fanno innamorà Che c'è venga, ma che c'è forza, che c'è davvero, che c'è in solanza E noi arriviamo, e noi arriviamo, ci ha messo l'acqua e non te pagano E noi arriviamo, ci ha messo l'acqua e non te pagano Noi stiamo qui, e noi rispondiamo in calo E il regno è il regno, e i castelli, e le stasso, stasso, stasso E non per dare un po... Noi non per dare, eccoci E Gi B Ma